Ciao ragazzi, benvenuti al convento di Lonato, siamo ospiti di due ragazzi che si chiamano Simone, vicino al microfono, ok venite da dove ragazzi? Da San Giovanni di Polaveno, Val Trompia, cosa festeggiate ragazzi qui al convento? Festeggiamo un compleanno, un triplice compleanno I nomi ragazzi? I nomi dei festeggiati? Marco, Bussi e Niger Ok, ragazzi vi siete divertiti stasera qui al convento? Una cifra Tantissimo Ragazzi avete una squadra del cuore voi? Sì Brescia! Non tipo per gli squadroni ma tipo te Ok ok, ho capito che allora ti fate il Brescia Allora vi voglio vedere se siete bravi a cantare canzoni in uno stadio come questa canzone che avete scelto Ok? Assolutamente La sua volume è la tua mania Vivi in una città Guarda bene come c'è Tu c'hai tu E lì come noi E poi chissà c'erano E lì c'erano Quelli vengono La campagna Ma ridevano Si spacciavano Già sapevano Che saremo ben presto anche noi diventati come loro Tutti grigi Come rattacedi Con la faccia di cera Con la faccia di cera E la legge di questa atmosfera E la legge di questa atmosfera Che sfuggire non puoi Fino a quando tu vi in città Fuggire non puoi Pugla sulla piazza Prendevi Il sole con me E cantavano per noi Sui rami Mi amano Ora invece qui nella città i motori e le macchine già ci danno di marcia a funere e le papiche ci profumano anche l'aria colorandoci il cielo di nero che odora di morte ma il comune dice che per ora la città è moderna non ci devi far caso se c'è nè non ti chiude nella lì la nevrosia è di moda chi non l'ha ripudiato sarà fino direttamente mi sento che so poco un po' sento il teatro che va a giù a giù e non dico su tutto vedo solo qualcuno sta rascendo tu sei un alberù si io un alberù ti metti a piano oh ci la vedi? La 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 la